stanno preparando una sfida con piloti scelti con rep di un certo livello sta pronto io sono pronto se solo non sbattevo due volte porca demonio avrei vinto anche questa cara ma io leggo i messaggi ma io certo che ci torno e subito anche non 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 Grazie per la visione Adesso vedremo chi è che non è all'altezza Se magari qualche macchina di merda non mi viene addosso Adesso sarò dietro eh Chi è che non è all'altezza eh Fa un culo Ti ricordi la sfida di cui ti parlavo? Si si Cazzo Cazzo troppo veloce Stai attaccato al culo eh E lì puoi stare Perché questa gara L'ho vinta io La polizia La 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 Stasera siamo con i Rischi Devil Quindi raggiungimi Sarà una notte epica, promesso Ok, ci vediamo là Ok Ok, sta arrivando Non perdere tempo, posizionati Sono pronto Oh, tío Le macchine di merda La polizia Amico, è stato pazzesco Senti, io sarò impegnata per un po' Quindi fai quello che devi E ci sentiamo dopo, ciao Ciao Con fortuna la polizia Non c'è La polizia Grazie per l'aiuto La tua bella aveva solo bisogno d'amore Corri in modo incredibile Non è difficile se la controlli Infatti Ehi, l'ho chiesto a tutti e due Avete notato che Manu ultimamente è strano Tu sei diventato un esca per sbirri Ha una doppia vita Manu non sa tenere segreti È un libro aperto Stasera ci sei? No, io no C'è il novellino Sicura? Sì Scusa, bella Ok A dopo Ci vediamo Ok A noi due, bel ragazzo Vedi di esserci Io rischi i devil passeranno da me Ciao Ciao Io ci sono 100% E come già vi ho detto Non sono io il novellino Non essere timido Sono normali come me e te Strano però Mi hanno appena chiamato Tipo due minuti fa Oh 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 Wow Che dolci Ora guarda Curare di rischi debili in arrivo Ok, ok Mi arrego L'idea l'ha avuta Cook Ah, davvero Dei maiali Qual è il messaggio? Il messaggio? Che siete stati scelti per tagliare la pizza I ragazzi di cui ti parlavo Come va, amico? Ti ho visto in azione Da paura Sottoscrivo Già, ma se hai davvero intenzione di unirti a loro Devi darti da fare un bel po' Devi demolire quel telaio Distruggere quelle ruote Spaccare il limitatore e le gomme Allora sei pronto? Certo Siediti Ehi, sono Robin Vado a vera pari Indovina chi ci sarà? Il rischio è debil Vuoi andare? Sarà divertente Non dire di no Che vi è basta? Certo che c'entro Certo Vai e prenditi un posto Certo Cazzo Sempre per queste macchine di merda Fanculo Gli altri non li prenderò mai Porca troia Non è la posizione che mi merito È stato forte Non smettere ora C'è altro da fare Non lo so Vorrei rifarlo Eccolo Cominciamo Cominciamo Non a fare i figuri di merda Questa volta Ho girata Ho girata troppo presto Aspetta Per controllo Sì, sì. Sono ancora al terzo posto Cazzo Oh sto a meno 10.000 dal primo posto Forse ce la posso fare No, non ce la posso far più Quarta posizione Ma che cavolo è stato pazzesco Su serio? Oh grazie Devo trovare qualche altra corsa Ci vediamo in sicuro Si Grazie Grazie Grazie